I risultati di Goletta Verde e la campagna di Lega Ambiente per monitorare il mare. 11 le aree esaminate nella nostra regione, 3 presentano criticità. Vincenzo Frenda. È un panorama non proprio allettante quello dipinto da Goletta Verde, lo studio di Lega Ambiente sullo stato delle acque. Su 266 campioni d'acqua analizzati in tutta Italia, 120 risultano inquinati o fortemente inquinati. Il problema rilevato da Goletta Verde è causato essenzialmente dagli scarichi non depurati che attraverso fiumi, fossi e piccoli canali si riversano direttamente in mare, un fenomeno spesso nemmeno censito dalle autorità. Ma non è solo la mancata depurazione a danneggiare il nostro mare e le coste. Sono state ben 14.542 le infrazioni accertate dalle forze dell'ordine e dalle capitanerie di porto per reati inerenti il mare e la costa nel corso del 2014. In Emilia Romagna le irregolarità accertate sono 341 che con 2,6 infrazioni per chilometro si piazza sopra la media italiana, 451 le persone arrestate o denunciate per reati ambientali. Sulla qualità del mare, nei 163 chilometri di costa regionale, sono 11 punti monitorati che rivelano tre criticità. L'acqua di Rimini che risulta fortemente inquinata nel punto della foce del canale sfioratore sulla spiaggia, Riccione inquinato nella foce del torrente Marano e il mare di Ravenna risultato inquinato nel punto del Lido di Dante.